Sesta corsa, una bella categoria BC per cavalli anziani. Premio Zealino, sono in 8 al via. Con il numero 1 Brivio d'Elite Antonio Di Nardo, con il 2 Breeding Demi Enrico Bellei, 3 Cerbero 3B Roberto Vecchione, 4 Buongallo Wise L Daniele Montanile, 5 Bip Bip MTT Lorenzo Baldi, 6 Boston Trio Marco Stefani. In seconda fila 7 Verdon VF Alessandro Gocciadoro, 8 Alba dei Greppi Alessandro Raspante. Autostart che ha raccolto i concorrenti, non tocca l'ala con il 6 Boston Trio. Si entra in retta e allo stacco velocissimo Cerbero 3B che va al comando nei confronti di Brivio d'Elite, che tiene di fuori Buongallo Wise L, poi Breeding Demi che parcheggia terzo avanti a Verdon VF, che ha accanto Bip Bip MTT, quindi Alba dei Greppi Boston Trio. Si completano i primi 200 metri di corsa con Cerbero 3B all'avanguardia, 15 per i comodi 200 metri iniziali di Cerbero 3B, che è andato al comando davvero in un metro e ora rallenta perché Buongallo Wise L non ha ovviamente interesse a tenere acceso il ritmo della corsa. 31 per i primi 400 metri, che per la categoria vuol dire andare parecchio piano, gruppo disposto per Pariglie, con Buongallo Wise L a lato del leader Cerbero 3B, poi Brivio d'Elite con accanto Breeding Demi, quindi Verdon VF con alla sua destra Bip Bip MTT, in coda chiudono Alba dei Greppi e Boston Trio. Addirittura 16,2 per la curva di sinistra e davanti alle tribune nessuno fa la prima mossa, gli 800 in 1,2,4 si va da 1,18 al chilometro e così si andrà finché probabilmente Breeding Demi non romperà gli indugi. Intanto allora Cerbero 3B continua ad andare molto piano, il chilometro se ne va ora in 1,17,8 con una frazione in 15,4. Cerbero 3B in vantaggio, muove a largo ora Breeding Demi che cerca di portarsi di scatto su Buongallo Wise L, allo steccato è sempre Brivio d'Elite a 400 dalla conclusione, una frazione in 14,3 per la retta opposta alle tribune. Cerbero 3B che si volta a destra, Buongallo Wise di fuori, in terza ruota Breeding Demi, allo steccato Brivio d'Elite che precede sempre Verdon VF, la piegata conclusiva in 14,2. Cerbero 3B che cerca di staccare da Brivio d'Elite che va di dentro insieme a Verdon VF, al largo di tutti Breeding Demi, Cerbero in vantaggio, al largo Breeding Demi, di dentro Brivio d'Elite, Cerbero 3B che nel finale vince facile su Breeding Demi per il terzo, su Brivio d'Elite per il terzo posto. C'è foto stretta con Buongallo Wise L che potrebbe essersi difeso dal finish di Breeding Demi. Percorso di testa di Cerbero 3B, Roberto Vecchione per il Team Elert, i colori di Fabio Giacomazzi, il raddoppio in giornata per Roby Vecchione e il Team Elert. Questa volta con un figlio di Vivid Wise S in facile percorso di testa, al secondo è Brivio d'Elite, al terzo probabilmente Buongallo Wise L, tiene a bada Breeding Demi.